Ti ha paura che si cade dall'acqua? Non ci va a profondi Perché li cambiano l'acqua Ma è una c***a Giriti cos'è? Vado con la notte Vado con la notte Vado con la notte Vado con la notte Non mi pare i tassi che viene a fare no? Si qua me li vengono a mare Ma non mi pare che? Beh quando vengo da questa parte Ehi, ehi, ehi Non puoi dire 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 Non puoi dire